La prescrizione che ho avuto un salto da dove! Ah, mi fa male la schiena! Dai dammi, non mi preoccupare! Ma adesso scelta! Ma andate a chissà! Non lo so! Grazie, Giorno! Ma figurate! Che rispetto al valvino! Ma andate a questo! Ma che è febbra che fanno? Ma io cazzo! Che domani! Wow! Ma come vuoi bene? Perché non vieni con noi in tavola a fare il post-day? Sì, che è bello! Il mio sogno si realizza! La diversità è rinchezza! Buongiorno! Buongiorno! Desiderate qualcosa? Per me un caffè! Per te! Grazie! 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 Arrivando subito! Ecco voi! Grazie! Prego! Grazie! Di niente! Ciao signora! Uh, guarda chi c'è! Ciao! Ciao padre! Io non mi ascolavo! Non posso! Basta che non ce ne devo lavorare! Uh, ci dispiace! Ti piace! Va bene! Ora andiamo! Ciao! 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 A presto! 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 Non è vero, non è vero, è solo quello che ho fatto. Io vado scontato, perché ci sorrisano, non troce per me. Voglio essere i primi libero da questa uva, libero dalla commissione che è la tenetora. Libero, libero dal vero, non per fare il culo. Libero dal vero, non per fare il culo. Libero nel mio futuro, libero del mare. Libero dalla sua uva, che finisce la mare. E' la foto di libero, non per fare il culo. Libero dal vero, sarà tutto il mare. Sarà tutto il mare.